Un secolo! Un secolo! Un secolo! Un secolo! Volta a sinistra, quella folla li metterà in difficoltà! Un secolo! Un secolo! Un secolo! Un secolo! Un secolo! Un secolo! Cavanti! Spero solo che la macchina resista. Attenta a quelle Ford, esco! James, come facciamo a uscire? Usciamo di là. Se lo dici tu? Non ci siamo neanche fermati a ritirare il freno.